ok solita botta di culo lascialo lavorare lascialo stancare quando è stanco poi lo prendiamo c'è una botta di culo certo minchia ragazzi dai pompalo un po adesso pompalo non recuperare pompalo lascia lavorare la frizione al tuo posto un po se si vede a farlo e mezzo un bel c è una bella bestia dalla lì la bella bestia ma che bestia finchia non hai mica piccolo no metro e venti no di più no di più no dopo lo misuriamo dai facciamo tirare di fuori facciamo una base fatta apposta per tirare sui silovi cascini lascialo stancare che è una minga piccola è che non vorrei che mi portassi via tutto che c'è lo 0,2 di silo apri di più la frizione apri leggermente di più la frizione qualcosina non tanto ecco non troppo troppo così è troppo chiudila leggermente tira che sentire mi sta facendo male il braccio porca miseria ovviamente con la canna che gli ho regalato io certo e anche il mulinello che gli ho scelto io per la più grossa non è il filo ma adesso non le ancorette del pesciolino vediamo un po' se si fa vedere guardalo lì guardalo che ha bollato aspetta no no adesso mollo un attimo e vado giù a prendo va? ciao ciao ciao